Riders, benvenuti al vostro Medors. Oggi stiamo andando in compagnia di Giuseppe a fare una piccola uscitina in moto. Siamo solo noi due, cuore a cuore, KTM Adventure 1190 e dorso duro 900. Come potete notare c'è stato un piccolo upgrade di telecamera, dato che purtroppo la Hero 3 è morta, e ho sfruttato l'occasione insomma per potenziare il tutto e comprare una bellissima Hero 7 Black, e la qualità video è salita in maniera siderale. Stiamo facendo un'uscita un po' atipica perché faremo un po' di strada statale e poi probabilmente devieremo su una strada bianca barra sterratino molto leggero, e io ho seriamente paura di non riportare la moto a casa sana e salva. One eternity later. Prima di salire sopra all'avventura andiamo al volo a fare benzina, così almeno sono sicuro di non rimanere sopra il monte senza niente. Abbiamo fatto anche una fermata tattica per comprare salsicce e altre sugne da mangiare in cima. Allora, intanto per ingannare l'attesa mentre faccio benzina, Giuseppe ci delizierà con un bel gioco di prestigio. Wow! Aspetta, ah, invece a sto giro mi sa m'avanza. Che me so... Dottore, se te sbrighi ti pigli 3 euro di benzina. Ci arrivo! Tra l'altro i vostri amici saranno molto contenti che vi comprate una dorso duro, perché almeno... Porco... A posto, la benzina omaggio. Ci vediamo appena inizia il tratto a Sghena-Wanas. Saluta Antonio. Abbiamo staccato tutto, l'ABS perché sennò non riusciamo a frenare sullo sterrato, e il controllo della trazione sennò non riusciamo a dare gas. Vedremo quante probabilità avrò di tirarmi in testa la dorso. Oddio santo, ma stavo a perdere. No, raga. Così ma addobbo, porca. Non è che tipo ti fa dra. No, non do strappi a gas costante, però comunque sentivo proprio che ogni tanto attacche. No, devi stare attento perché alla fine è molto rigida davanti. Ah raga, ho finito ogni fluido corporeo. Sto sudando come se me fossi, non lo so, buttato a fiume, sembra. Mamma mia, dorso enduro! Derapate di potenza. Si intraversa subito, appena sfiori il gas. Come se fossi fatto ore di corsa, di palestra, mi fa male tutto. E non è nulla di così impegnativo, certo. Non è una strada semplicissima da affrontare con una moto prettamente stradale, però tutto sommato potrebbe essere peggio. Arrivi in dei posti dove veramente sei a contatto con la natura. Che spettacolo però, eh? Ragazzi, toglie il fiato questo spettacolo. Ed è tutto per noi. Ghiaccio? Signori, ce l'abbiamo fatta, altopiano raggiunto. Io sono sudato, penso come se mi fossi fatto, non lo so, un bagno in doccia. Ho avuto veramente tanta paura, però ne è valsa la pena. Narra chi ci segue da casa. Il mio tesoro. Bibi, chi è il tuo ristoratore? C'ha ragione il macellato, so buone. Qua siamo venuti preparati, raga. Che cazzo vi credete? Io in realtà enduro era una scusa per andare in mezzo al bosco a farci di cibo. Purtroppo sei arrivato un po' troppo tardi, loro l'hanno già fatto sto pezzo.
Là è verticale proprio, no? Sì. Mortacci, no, se la prendi allegra, via. Sì. Scendo qua? Mamma mia, raga. Penso che quando scendo dalla moto continuo ad andare in giro che tremo. Porca miseria, le sollecitazioni che mi sono preso oggi, penso, guardate, in tutta una vita non le prenderò mai più. Olè. Qua, saliamo un attimo. Ok, qua inizia a essere un po' meno ciottoloso sto pezzo. Perché sui ciottoli il problema è che non ha presa. Quindi è come, non sembra, sto andando pianissimo, sto tipo a 15 barra massimo 20 all'ora. Il problema è che c'ho una ruota che va da una parte e una che va dall'altra, quindi sto compensando parecchio con il corpo, però non è semplice, anche perché davanti ci entra pieno in questi sassi. Non vedo di arrivare a casa, farmi una doccia, morire sul letto, prima lavare Venus perché è ridotta uno schifo veramente. Sotto, sul puntale c'è, non lo so, 72 kg in più di sugna, di fanga, e chi più ne ha più ne metta. Io inizio a rivedere un po' di asfalto e sono felicissimo di questo. Ragazzi, apprezzerete molto di più l'asfalto una volta tornati. Oramai queste cose, l'asfalto è sporco, non lo dirò mai più, regà. Non lo dirò mai più, l'asfalto è sporco. Mi sembra di stare in pista. Mi sono proprio divertito, è stato l'esperienza più terrorizzante e allo stesso tempo più divertente della mia vita. Io intanto vi comincio a salutare. Qua, diciamo, si sta iniziando a fare buio e anche ad annuvolare, quindi adesso fileremo dritti a casa. Io spero che questo video vi sia piaciuto, un po', diciamo, atipico, però interessante. Per me è stata una bellissima esperienza, spero di avervi trasmesso un po' di vibrazioni positive. Comunque fatemi sapere cosa ne pensate, lasciate un commentino qua sotto. Ricordatevi inoltre di iscrivervi al mio canale per restare aggiornati sui miei successivi caricamenti. Condividete se vi va questo video con i vostri amici in modo da aiutarmi a crescere sulla piattaforma. Per il resto noi ci vediamo in un prossimo video. Un lampeggio dal vostro Medors.